Quando ho ucciso la mia grande maga, l'inno, censa. Mio padre doveva ancora avere l'infarto. Mia madre, al risveglio, non si è più saziata. La televisione riversava nei piatti e si contraeva in smorfie di dolore. E la mia lingua gonfia, rossa, caldata, a sua volta riversava sul collo della maga un vomito micidiale. C'è un succo che dovrebbe tornare a nutrirci. Ma qui è tutto così, non vedi? Così, così, non vedi? C'era un piccolo uomo sul divano che tirava e fumava cocaina. La città intorno bruciava e Nerone non ce la faceva a morire. Sollevava fiammanti frammenti come nei giochi del mare gli schizzi di bimbi schiamazzanti. Io ero San Giorgio. L'innocenza non era una magma? Un dragone. Vedi com'è facile travisare e affezionarsi agli uomini, ai bambini che fummo. Produce solitudine e zero, mangiare in un canto è zero, abituarsi a tutto è zero, è zero, è zero, è zero, è punto zero, eppure la città non è piegata. Che schifo, amici, che schifo, sentimenti, che schifo, parenti, nemici, discorsi, che schifo di anatemi, che schifo di poeti, di artisti, di minuetti, lor signori, signore e signorini, del resto anche potenti, paperoni, le papesse e le stiliste, che schifo! Ora ho bisogno di un ambiente pulito, di una casa lucidata, ben disinfettata, bianca come la cocaina che il piccolo uomo rigettava sul pavimento suoi occhioni di marmo, colmi di tristezza. Domandagli se è felice. Quando esce di casa, quando va a spasso nella sera, quando si ferma a pisciare dietro il muro nascosto di qualche vecchia strada, bada, dico bada, e qui lo dico qui. La bellezza è finita male, come l'innocenza. Ci sarà qualche altra fanciulla da viziare, forse una donna. A che serve affezionarsi al mondo che uccide donne e bambini, che fa buchi dappertutto, che anche di me fa una groviera, mai saturo, sempre voglioso, desideroso? Che pena mi fa stare qui e guardare. In fondo tutti vorremmo scivolare su divani di pelle, entrare nelle auto di lusso con tutti i loro optionals. Tutti desideriamo i soldi, il successo, la gloria del mondo. Io ho perso l'umanità che mi faceva arrabbiare, che mi faceva sbraitare, che mi faceva incuriosire. Scoprire cosmi di vita nuova che mi prospettava davanti un futuro incerto, ma misterioso. Mago di cose e di persone viventi che non mi potevo figurare, che era lì il bello, andare per strade non conosciute, del tutto nuove, e il succedersi dell'età. Ora vedo un continuo bucare di cuore, di cervello, di braccia, di naso, di culo, un continuo di piedi e mani crocifisse, di armi da fuoco, di meno speranze, di meno presenze, di meno serene menti, un continuo venire meno. Potessi ora avvicinarmi alla preghiera, lasciare il mondo, bucarlo io finalmente, per uno strappo feroce, per un'ultima definitiva, straziante, definitiva, corrosiva volta. Poi mi commuovo con lacrime, pelle d'oca, vertigini nella testa, quando vedo gente morire con dolore estremo, mamme senza più bambini, bambini senza più babbi e mamme, sorelline, fratellini e pozze di sangue per terra, grandi pozze di sangue per terra, enormi, occhi spaventati a morte, rughe scolpite dal dolore bestiale, di corpi emaciati, afflitti, abusati per mani, di adulti depravati, di... Avete pianto abbastanza?
Mai tanto quanto. Mai tanto. Mai tanto. Ah, se siamo in balia di un orco mondo che pesantemente tortura, pesantemente riversa il peso su l'irsute burne, schiene di schiere di bambini e di bambine dilaniate di cose che li superano e che li sventrano, che gli fratturano gli organi e le pareti interiori, che gli atterrano, gli mozzano il fiato, che gli spingono in fuori gli occhi, sappiamo dire che terrore! Sappiamo dire con quale, con che pazzesco che lascia un male, con che affronto della vita il terrore. Nerone, devi venire quando ti chiamo e ti chiedo di sferragliare il fuoco, le fiamme, abbattere case presto, le serrature, gli uffici doganali, ministeriali, e brucia tutti, tutti ho detto, tutti brucia, come il sole brucia il nero, accende il cielo e quando va a dormire non è sereno questo cielo, irrompi di vampa a vampa, spacca, tutto spacca, strazia, consuma, mangia, come il sole quando va a dormire si gira, come un amante dall'altro lato del letto e sogna, come un bambino che ha tanta sicumera del sole che torna, come io. Che torno a somigliarmi. Mio fido, ma molto schifoso, ma simpaticone d'un Nerone.